Buongiorno a tutti. Mentre lo speaker del Franchetti, Andrea Checconi Sbaraglini, conclude la sua presentazione delle squadre, vi do il benvenuto. Sono Alessandro Torre qui dal Franchetti, coadiuvato sempre in regia da Enrico Volpato. Proprio mentre stanno entrando le due formazioni per questa penultima di campionato del Girone A di Serie 2 Elite, Serie 2 Elite, che vi ricordo è stata trasmessa per tutta la stagione dal canale YouTube della divisione calcio A5. Una partita fondamentale quando mancano 80 minuti alla fine del campionato per entrambe le formazioni che stanno ancora lottando per la salvezza. Vi ricordo che il Mestre Fenice è penultimo in classifica in questo momento nel girone A di Serie 2 Elite, e poco sopra a 3 punti c'è l'LD. Mestre Fenice 24 punti e LD 27. Per completezza leggiamo tutta la classifica del girone A per renderci conto un attimo dell'importanza di questa partita oggi, perché Vinum Italy Petrarca Padova ha vinto il girone e si è automaticamente promosso in Serie A con 53 punti, Futsal Cesena seconda 45, Lecco 43, Reggio Emilia 38 e Atlante Grosseto 36 sono le altre squadre che in questo momento disputerebbero i playoff. Ancora in lizza per un posto per la post season l'MGM 2000 con 35, Dolomiti Energia 33, possiamo mettere in mezzo anche il Pordenone a 32, poi cominciano le zone un po' più calde con Macamparata a 31, decimo Montegrappa a 28, in zona playout in questo momento Real Fabrica LD a 27, retrocesse se dovesse finire oggi il campionato Mestre Fenice 24 e Sensi Milano 23, ma come vedete i punti con 6 ancora sul lotto, sono 6 ancora punti da giocarsi in queste ultime due partite, i punti per la salvezza di un gruppo di squadre che parte probabilmente dal Montegrappa a quota 28, Real Fabrica LD a quota 27, Mestre Fenice e Sensi Milano 24 e 23 sono il lotto di squadre che si possono giocare ancora la salvezza diretta o comunque un play out per la salvezza, e qui oggi ci si gioca moltissimo. Il Mestre Fenice ha la chance casalinga, l'LD che ha 3 punti di vantaggio vorrà sicuramente cercare di mantenere la categoria, una vittoria l'LD potrebbe quasi probabilmente regalargli la permanenza in A2 Elite. Il Mestre Fenice invece è necessario oggi che vinca per poi sperare nel prossimo turno di andare a trovare altri 3 punti a Viterbo. Andiamo velocemente mentre si sono schierate in campo le due formazioni con Zanotto, Bebettigno, Vailati, Ruzzene e Bui dalla parte mestrina, mentre Lamberti, Dos Santos, Cerbone, il numero 10 Oanea e abbiamo anche adesso andiamo subito a trovare il quinto del LD, mentre stanno per cominciare, sono cominciate, andiamo a leggere i 12 e il numero 6 Sandri, i 12 da una parte e dall'altra con gli ospiti che hanno il numero 1 Arione, il numero 6 Sandri, il numero 8 Dragone, il numero 10 Oanea, il numero 11 Cerbone, il numero 16 Rosano, il numero 17 Dos Santos, il numero 20 Bertoldo, il numero 22 Negro, il numero 27 Lamberti e il numero 39 Sorbo, tutti a disposizione di mister Ganci. Mentre per quanto riguarda il Mestre Fenice, col numero 1 c'è Diodoardo, con il numero 2 Petri, con il numero 3 Pineiro, con il numero 4 Moscoso, con il numero 5 Galliani, con il numero 6 Vailati, con il numero 8 Ruzzene, con il numero 10 Mazzon, con il numero 12 Zanotto, con il numero 17 Bui, con il numero 21 Bebettigno, il numero 94 Cullani. Quando sono passati 33 secondi sul nostro cronometro, il pallone in questo momento è sui piedi del Mestre Fenice, allenatore del Mestre Fenice è il signor Landi. La terna arbitrale costituita dal signor Zanfino di Agropoli e il signor Manzone di Salerno, arbitro numero 2. Il crono è Precai di Treviglio. Ha recuperato palla l'LD che adesso riparte dal Lamberti, il portiere classe 2003, lungo per la testa di Cerbone che stacca, colpisce, Zanotto controlla, ma subito sull'asse Lamberti Cerbone. L'iniziativa degli ospiti, Ruzzene, Bebettigno, Bui, partito con i due giovani
signor Landi, mister Landi, Vailati, Bebettigno e due giocatori esperti. Ruzzene che cerca di andare via, è stato fermato da capitano Anea, sembrava non ci fosse fallo, poi lo stesso Anea si accusa dell'interruzione del gioco. Bello lo scambio di 5 con Ruzzene, il primo fallo dopo 1 minuto e 30 da parte degli ospiti. Ripeto, partita che ha un peso specifico per l'esito della stagione di entrambe le formazioni, importantissimo, perché con Mestre finisce a 24, penultimo in questo momento, e dell'ED a 27, terzultimo a 3 punti in più. Una eventuale vittoria dei bianco-arancio vorrebbe dire aggancio, e poi i mestrini potrebbero andarsi a giocare tutto a Viterbo con Real Fabrica. Dopo andremo a vedere le ultime, attenzione alle conclusioni di Bui, e c'è il fallo poi su Vailati, la conclusione di Bui, e c'è stata subito la parata di Lamberti. La parata di Lamberti, su cui è stato più veloce di tutti Vailati che poi è stato steso al limite dell'area. C'è un'altra punizione pochi metri più avanti da quella di prima, secondo fallo in un amen per l'LD, ottima occasione per il Mestre Fenice. Bebettigno, classe 1986, l'uno dei più esperti giocatori del Mestre Fenice, che porta in vantaggio proprio i mestrini. 1,36, 1-0 Bebettigno dagli esiti della punizione, quindi passa in vantaggio la squadra mestrina con Bebettigno, dicevamo uno dei più esperti giocatori del Mestre Fenice, che sblocca subito la situazione. E quindi dopo due punizioni, una ravvicinata rispetto all'altra, la prima sulla conclusione di Bui e Lamberti che era riuscito a trovare la deviazione, sulla respinta era stato il più veloce di tutti Vailati che era stato steso, due falli immediati uno dopo l'altro. Nella seconda punizione è stato micidiale Bebettigno, che da ottima posizione l'ha messa sotto la traversa dove Lamberti non poteva raggiungerla, anche perché da distanza troppo ravvicinata. Ci prova ancora Bebe, il più convinto dei giocatori mestrini, il suo diagonale è deviato da Lamberti con i piedi. Attenzione ancora Bebettigno che ha iniziato veramente in spinta. Vailati che cerca di scambiare con Bui, il pallone è troppo lungo, lo recupera Dos Santos. Vailati che fa buona guarda, attenzione Sandri, Vailati che fa un miracolo, 2,30, c'è stato quel pallone con Sandri micidiale, attenzione a Nicolò Sandri che è il capocannoniere girone A di Serie A2 Elite con 36 reti delle 86 messi a segno da parte dell'LD, quindi un giocatore veramente che vede la porta in una maniera incredibile. Anche in questa occasione è arrivato, ha battuto praticamente a colpo sicuro, ha fatto un mezzo miracolo Vailati in scivolata. E ha salvato la porta di Zanotto, Bebettigno, l'autore del gol, che ha sbloccato subito la situazione qui al Franchetti. Bebettigno che cerca di lanciare Bui, Lamberti che esce e fa scorrere il pallone per la rimessa. Si riparte con Sandri che cerca di lanciare Cerbone, la scivolata di Vailati, subentra Dos Santos, Bui che cerca di conquistare quel pallone, adesso è Ruzzene che lo controlla di petto, lo passa a Bebettigno che è controllato da Dos Santos, Ruzzene che riesce ad andare via, lo allarga sulla destra per Bui, attenzione la conclusione, ancora Lamberti di piede, caricatissimo il Mestre Fenice, sta spingendo per cercare di mettere subito un buon distacco. Bravo Sandri a controllare Bebettigno, c'è il fallo
di Bebettigno. Attenzione, sono caduti entrambi e sono tutti a terra, sia Sandri che Bebettigno a terra doloranti. Sembra che la peggio l'abbia avuta proprio il classe 86, che stava cercando di fermare Sandri, ha commesso fallo ma poi è andato giù probabilmente. Non è stato poi così fortunato Bebettigno, perché in tutta la stagione è stato un alternarsi di momenti in cui riusciva a portare il proprio contributo alla formazione mestrina, poi rimaneva infortunato e fuori per qualche giornata. Adesso sembrava essere recuperato per il finale importante di stagione per i ragazzi di Landi. Non sarebbe sicuramente una buona notizia, anche perché è stato lui che ha trascinato, che ha segnato il primo gol, poi ha provato anche il raddoppio in 2 minuti con il Mestre Fenice in proiezione offensiva, ma vediamo proprio dolorante il brasiliano a terra. Sandri invece si è rialzato, il giocatore che ha subito il fallo, il primo fallo del Mestre Fenice, numero 6, come dicevamo, capocannoniere del girone dell'LD con 36 reti, di cui solo 2 dal dischetto. Quindi un goleador, vediamo ancora con Bebettigno. Che viene accompagnato zoppicante fino alla panchina, vediamo se riuscirà, se sia solo la botta, così si augurano i tifosi del Franchetti, i tifosi mestrini del Franchetti, ma ce lo auguriamo anche noi amanti del futsal che vogliono assistere a una partita così importante con tutti gli effettivi a disposizione di entrambe le formazioni, perché così è giusto che sia. Nel frattempo è entrato Gagliani, è uscito Bebettigno quando sono passati 3 minuti e 42 secondi. Nel corso del primo tempo Dos Santos contro Gagliani, l'ex Pesaro che fa buona guardia, il pallone allargato sulla destra per Sandri, Cerbone che cerca di far viaggiare Sandri, recupera Ruzzene da solo sulla destra per Gagliani, Vailati che è stato fermato e ha favorito il calcio di punizione, che poi ha sbloccato la situazione col tiro di Bebettigno. Dos Santos che intercetta la palla in mezzo di Gagliani, adesso riparte LD. Troppo lungo il pallone calciato da Sorbo e Cerbone non ha raggiunto, si riparte comunque con LD in possesso di palla. Sorbo, Dos Santos contro Gagliani, avanti per Cerbone, fa buona guardia Vailati che riesce a mettere in fallo laterale, la rimessa sarà a favore del Piemontesi. Si riparte con Sandri, Sorbo, il pallone di Sandri è impreciso, non arriva a nessuno. Attenzione, Sorbo prova dalla distanza la conclusione, bravo in 2 tempi Zanotto senza tanti problemi. Si allarga il pallone sulla destra per Gagliani, sempre nel duello con Dos Santos. Vailati, Gagliani è entrato, uno dei 2 nuovi ultimi arrivi del Mestre Fenice nel mercato di riparazione di gennaio. Petri, l'argentino Petri, con lui è arrivato anche il brasiliano Pineiro, che nell'ultimo turno non era sceso in campo perché infortunato, ma adesso regolarmente in lista. Dos Santos che carica la punizione, il tiro di Dos Santos, a un passo Cerbone, Zanotto, pareggio sfiorato da parte dell'LD. Si riparte di nuovo, Cerbone 3 contro 2, Cerbone che si allarga, la conclusione, Zanotto in 2 tempi. Occasionissima per ben 2 volte da parte dell'LD, ha sfiorato il pareggio, c'è stata la prima la conclusione sul calcio di punizione
di Dos Santos. Cerbone era un passo dalla porta, non ha trovato l'attimo per concludere, poi a un certo punto si è trovato il pallone di nuovo nella disponibilità, ma Zanotto ha chiuso lo specchio. Subito dopo lo stesso Cerbone dalla distanza, Zanotto in due tempi si è fatto trovare pronto, Vailate che cerca di lanciare, Sandri che lo contrae, si è rialzato nel frattempo Bebetigno là, mentre lo vedete, vediamo se scorre lì verso la porta nell'angolo, quindi speriamo buone notizie per il Mestre Fenice, vediamo se riuscirà a rientrare l'autore del gol dell'1-0, Galliani contro Cerbone, anche lui autore di 19 reti. Attenzione, Petri che si libera, Petri, palla di un soffio alla destra di Lamberti. Sono passati 6 minuti e 31 secondi nel corso del primo tempo. È una bellissima partita, anche perché le due squadre devono provare veramente il tutto per tutto. Qui un po' di esperienza di Galliani che spinge Dos Santos, si fa perdere l'equilibrio, per gli arbitri non c'è assolutamente nulla. Diciamo che ha usato bene le spalle e le braccia Galliani per far perdere l'equilibrio Dos Santos, il quale non usa neanche mezzi termini, sia che con Galliani, ecco, e nemmeno con Petri. Una bella battaglia fisica tra i due giocatori. Riparte Cerbone per Sandri, attenzione ancora Mazzon in due tempi, poi anche la difesa di Moscoso, l'LD che sta alzando la pressione in questo momento quando sono passati 7 minuti nel corso del primo tempo. LD che reagisce al vantaggio immediato del Mestre Fenice, adesso sta cominciando ad alzare la pressione, la difesa del Mestre Fenice che cerca di chiudere, ma di fronte a un attacco e a due giocatori in particolare, Cerbone e Sandri, bisogna fare molta attenzione. Galliani che cerca di farla passare per Moscoso, l'intercetto di Sandri, si riparte con Sardo dalla parte opposta per Dos Santos, in profondità per Sandri. Petri che spinge Galliani a fare pressione su Dos Santos, Sandri in profondità, Petri che intercetta, chiede ancora, Petri al suo compagno di squadra di salire, Galliani che aspetta Dos Santos, il pallone per Cerbone, l'ultimo tocco è proprio del pivot di LD che era contrastato da Moscoso. Galliani ha affrontato due persone, Dos Santos che usa anche le braccia per allontanarlo, Galliani, Mazzon, intercetto di Sandro, poi Dos Santos deve tornare indietro perché non ha avuto un primo controllo perfetto e adesso è contro Mazzon, le finte del brasiliano, Petri che va a fermarlo sul raddoppio, la palla comunque sempre a favore di LD quando sono passati 8 minuti e 7 secondi in questo primo tempo. Il pallone in avanti per Cerbone non è controllabile, è entrato nel frattempo anche Dragone, il classe 990, Andy Dragone per LD. Stanno un po' rifiatando in questo momento le due formazioni dopo 8 minuti di intensità agonistica impressionante, con entrambe le squadre che hanno avuto delle grosse occasioni. È passato in vantaggio il Mestre Fenice, ma l'LD ha risposto colpo su colpo, è stato chiamato in causa, ha risposto presente Zanotto, c'è un tocco di mano di Rosano che nel frattempo era entrato anche lui. Sono sempre in campo dall'inizio Dos Santos e Cerbone ed è il terzo fallo quando non siamo ancora, attenzione, Moscoso sulla destra, Moscoso prova il tunnel a Cerbone, ci riesce, Lamberti è stato accidentalmente toccato da Moscoso ed viene fiscato anche il secondo fallo. Forse non era così accidentale per il signor Zanfino di Agropoli il tocco di Moscoso, secondo fallo, no, ma non concede. È ripartito segnando la palla, comunque secondo fallo per il Mestre Fenice, ne ha fischiati 3, ne ha commessi 3 LD. Dos Santos sempre qui sulla sinistra contro Galliani,
Cerbone, Moscoso che cerca di spostarlo, Dos Santos che controlla ancora il pallone, il numero 17 contro Cagliani, c'è Rosano che riesce e cerca, nel frattempo è entrato anche Cullani, però il pallone di Cullani che intendeva servire Galliani leggermente lungo, esce Lamberti e controlla. Rosano era andato a fare un blocco per l'azione di Dos Santos, aveva bloccato Galliani. Quando siamo quasi alla metà del primo tempo la situazione non è cambiata, con la rete all'1:36 di Bebettino su punizione. Dragone, Rosano, Dos Santos contro Galliani, Cerbone, sempre Moscoso che fa buona guardia, Dos Santos contro Galliani, Cerbone che usa il blocco, Rosano e Cullani che si scontrano, tutto regolare, va avanti così e c'è il fallo alla fine di Cullani, fallo ripetuto prima su Rosano, poi quando è arrivato Cerbone l'arbitro, il signor Manzione di Salerno, ha deciso di fischiare e proprio in occasione di questa punizione interessantissima, quando sono 9 minuti e 55 secondi nel primo tempo, proprio in occasione di questa opportunità, ottima opportunità per LD, esce Rosano ed entra il capocannoniere Sandri, la squadra, il prototipo di squadra dell'LD proprio in campo, quindi più esperti, Cerbone, Sandri, c'è anche Dragone e Dos Santos, un muro sul primo palo per il Mestre Fenice, Dos Santos si allontana, carica Cerbone, passa il pallone su Zanotto ma è riuscito a salvare, poi sulla linea adesso riparte Moscoso, Moscoso arriva fino in fondo, il dribbling ma si allunga troppo il pallone. Dos Santos e lascia per Dragone, la conclusione larga alla destra di Zanotto, altra occasione per LD, poi il contropiede non finalizzato da parte del Mestre Fenice con Moscoso che è arrivato fino in fondo, all'ultimo tocco si è allungata troppo quella palla ed è riuscito Lamberti, è entrato nel frattempo Bui al posto proprio di Moscoso, Vailati, Cullani, un Sandri che usa le maniere forti e dopo ferma Vailati in ripartenza, la rimessa sarà del Mestre Fenice. Vailati sulla destra per Mazzon, Lamberti che era già uscito, bravo Sandri a fermarlo, Dragone che gli tocca indietro, Dragone ancora al centro, rallenta e poi ragiona toccando indietro a Sandri, riceve di nuovo il pallone, 8:58 ancora da giocare, si gira Cerbone, riesce a passare ma è Bui che davanti alla porta ha salvato un pallone velenosissimo, attenzione Mazzon, Vailati, Cullani, Dragone sulla linea, tutti chiedono il tocco di mano, siamo già dalla parte opposta, Bui salva, incredibile, tutto in meno di 60 secondi. Tutto in 60 secondi, anche difficile senza replay andare a ricordare quello che è accaduto, ma da una parte Cerbone aveva superato Zanotto, salvata la palla sulla linea da parte di Bui, la ripartenza del Mestre Fenice, il tiro dello stesso Bui che è stato controllato, forse chiedono i tifosi, chiedono i giocatori del Mestre Fenice da un braccio da parte di Sandri o di Dragone, la ripartenza dalla parte opposta e ancora un salvataggio del Mestre Fenice su Cerbone in meno di in pochi secondi. Adesso viene fischiato, il signor Manzione di Salerno fischia un fallo del pivot Cullani su Sandri. È successo di tutto in 30 secondi, come solo il futsal può far accadere in queste partite, da una parte e dall'altra. Oanea
C'è sempre questo blocco da parte dei giocatori LD nei confronti dei giocatori del Mestre Fenice. Ruzzene che ragiona, pallone per Vailati, deve tornare indietro e poi Zanotto allontana per non avere altri pericoli. Attenzione, Oanea pressato dai Vailati, vediamo l'ultimo tocco proprio dello stesso Vailati, 7:34 ancora da giocare di una partita che vi ho detto già all'inizio, come avevamo anticipato, ha un'importanza fondamentale per entrambe le formazioni perché sono 3 punti pesantissimi nella lotta a salvezza. E andiamo nel frattempo a vedere anche cosa succede sugli altri campi e ci concentriamo soprattutto, c'è il fallo del numero 39 nel frattempo, Sorbo su Bui che aveva rubato palla ed era ripartito. Adesso un'ottima punizione, sono le palle inattive quelle che creano più problemi in questa parte di partita, come era successo per il vantaggio del Mestre Fenice. Attenzione, carica la rincorsa Cullani, la conclusione Lamberti che la trova. Lamberti che era uscito dai pali, l'ha trovata col braccio di richiamo. Tanto siamo 4 falli a testa. Ruzzene che in qualche modo è riuscito a passare, poi libera la difesa di LD. È una partita soprattutto fatta di nervi in questo momento, come dicevamo, pesantissima, importantissima per l'esito della stagione di entrambe le formazioni, quindi ogni errore rischia di essere pagato carissimo. E infatti dopo, quando mancano 7 minuti praticamente scarsi alla fine del primo tempo, sono tutte le squadre già a 4 falli. Ruzzene con Sandri che lo ferma, Ruzzene che non riesce ad andare via, riesce a liberare ma mette in fallo laterale, esce Cullani, entra Petri, c'è il diagonale di Oanea, capitano Oanea, largo alla destra di Zanotto. E ancora Lamberti, aveva perso il pallone, attenzione Lamberti 2 volte su Ruzzene. Lamberti 2 volte su Ruzzene, la prima aveva perso il pallone, Ruzzene sembrava poter colpire a porta vuota ma Lamberti ha avuto i riflessi per prendere quella palla, di nuovo palla sui piedi di Ruzzene, il sinistro, ancora Lamberti e adesso è proprio mister Ganci che deve parlare con i suoi nel minuto di interruzione. Time out per LD perché le ultime 2 occasioni, quelle di Cullani su punizione e quelle della doppia di Ruzzene, hanno dovuto chiamare in causa Lamberti in maniera molto molto pericolosa e quindi Ganci deve riprendere in mano la situazione per cercare di recuperare questo 1-0. Vi ricordo iniziale 1:36, punizione di Bebetigno sotto la traversa, ma che partita vivace, partita tesissima, corretta fino a questo momento, però molto molto tesa perché la posta in palio è veramente importante. E infatti andiamo a vedere, soprattutto concentrandoci su 3 partite in particolare oltre a questa del Franchetti, perché nella lotta per la salvezza sono impegnate anche Real Fabrica che gioca a Morbegno e sta perdendo 2-0 contro MGM 2000. Il prossimo avversario è Mestre Fenice. È impegnato anche il Sainz che sta giocando in casa della capolista neopromossa Vinum Italy Petrar che sta prendendo 1-0 ed è impegnato in molte grappe, sta prendendo 3-0 contro Lecco. Attenzione nella parte opposta, Cerbone va via sulla sinistra, sulla destra, attenzione Dos Santos che la piazza per la testa di Cerbone che non trova la porta.
Ma che partita, signori, attenzione, Petri che perde il pallone, Sandri che carica, l'ultimo tocco è di Ruzzene, c'è calcio d'angolo, anche qui palla pellenosa persa da Petri. Calcio d'angolo, Cerbone, Sandri non riesce a controllare, bravo Vailati e c'è un intervento a gamba tesa di Sandri, sì, che prima il signor Manzione aveva concesso il vantaggio e poi è intervenuto con il giallo ed è quinto fallo per l'ED. C'era stata la ripartenza, l'occasione, un calcio d'angolo battuto non in maniera perfetta, un pallone difficile da controllare per Sandri che non era riuscito a tenere basso, poi è ripartito Vailati, Sandri a cercare di recuperare quel pallone, è andato quasi in spaccata sulla faccia del centrale bianco-arancio, il signor Manzione aveva lasciato proseguire e poi però, visto che il Mestre Fenice aveva perso palla, aveva fermato gioco e fischiato il secondo giallo e combinato il secondo giallo per l'LD e quinto fallo di squadra per i piemontesi. Bui, Ruzzene. Vailati controlla Dos Santos, Ruzzene su di lui, Dos Santos che cerca di tenere a distanza il giovane bianco-arancio che però non si allontana dalla marcatura, adesso c'è uno po' di spazio sulla banda sinistra, Dos Santos che c'entra, poi allarga per Cerbone, bravo Petri a fermare, questa volta sono i giocatori di LD che chiedono un tocco di mano in area di Petri, qui non l'abbiamo potuto vedere ma era vicino il signor Zanfino di Agropoli e come prima hanno fatto i due arbitri hanno lasciato proseguire Cerbone che prova a girarsi, viene fermato, riparte Ruzzene in ottimo stile, taglia dalla parte opposta ma è stato bravissimo Sorbo a intuire, si riparte, allunga troppo il pallone, non c'è la trattenuta di Bui, Petri che trattiene il pallone, c'è il colpo di tacco per Ruzzene ma Lamberti è bravissimo e adesso Bui e Dos Santos si sta alzando la tensione con il passare dei minuti di una partita bellissima, una bella partita di calcio perché l'apposta, infatti i due si stringono la mano perché c'è prima di tutto l'esito della partita importante e bisogna anche fare attenzione perché mancano poi altri 40 minuti di gioco e non si possono perdere giocatori indispensabili per la conclusione della stagione che in questo momento sta vivendo il suo culmine perché in questo momento con questa classifica vediamo addirittura 3 squadre a 27 con il Montegrappa a 28, Real Fabrica 27, l'ED 27, Mestre Fenice 27, il Senze è a quota 23, sarebbe matematicamente retrocesso con una giornata d'anticipo. Ruzzene, bravo, bravissimo Sorbo a ripartire, va fino in fondo ma lo ferma Petri. Non c'è un attimo di tegua, è anche difficile per chi vi racconta la partita stare dietro a tutte le azioni. Dos Santos sulla sinistra, sempre la sfida con Galliani, la bellissima sfida con il centrale ex Pesaro, adesso si allarga e Dos Santos sulla pressione di Galliani costretto a mettere in fallo laterale, non raggiunge il pallone, Sorbo, Galliani sempre con la sfida con Dos Santos, guarda se ci sono compagni liberi,
retrocede per Vailati, sulla sinistra per Ruzzene che riparte da Vailati, 3-0-8 ancora da giocare nel primo tempo, 1-0 per il Mestre Fenice per la rete di Bebetigno all'1:36. Chiede il fallo Mazzon, ma è tutto regolare per gli arbitri. Si prosegue con Dos Santos, il pallone per Cerbone, Vailati su di lui, Cerbone che prova, pallone ancora Cerbone, il miracolo di Zanotto! Zanotto l'ha tolta praticamente dal 7. Cerbone è riuscito a girarsi in una frazione di secondo, l'ha messa nel 7, vola Zanotto e la salva nel 7. Altro pallone che non è precisissimo di Dos Santos, ma è uno schema sicuramente, perché cerca sempre il brasiliano Sandri, capocannoniere con 36 reti della squadra piemontese, del girone. Esce nel frattempo Ruzzene, entra Moscoso, Mazzon cerca e chiede il movimento dei compagni verso Bui, pallone alto, Dos Santos che riesce a districarsi tra due, poi chiede l'ausilio e lo ottiene da Sandri. Cerbone, Sandri passa quel pallone, Dos Santos è costretto a rincorrerlo e tocca indietro per Lamberti che adesso avanza, supera la metà campo e poi prova la conclusione. È ben piazzato Dos Santos e si riparte con LD, 2:11 ancora da giocare nel corso del primo tempo. Dos Santos sempre contro Galliani, Zanotto, pallone che rimane lì e Mazzon che la butta via. Pallone adesso che arriva comodamente tra le mani dell'estremo Mestrino, si riparte sulla destra per Bui per Mazzon che rallenta un attimo il gioco, Bui sulla destra, la profondità per l'1-2 cercato ma non ottenuto con Mazzon. Il pallone adesso sarà in possesso del Mestre Fenice, perché l'ultimo tocco era di LD. Time out del Mestre Fenice quando manca 1 minuto e 39 alla fine del primo tempo. Vi ricordo il risultato, lo vedete in alto in sovraimpressione, 1-0 per il Mestre Fenice all'1:36, la rete di Bebetigno, poi tutto il resto, una partita veramente emozionante con tante azioni da una parte e dall'altra, tante occasioni per sbloccare ancora il risultato, per cambiare l'esito di questa sfida. E nel frattempo andiamo a vedere un po' i risultati di tutto il girone, col Dolomiti Energia che è avanti 3-1 contro l'Atalante Grosseto, Lecco che sta conducendo 3-0, una partita importante anche per Mestre Fenice LD contro il Montegrappa, ma Camprata e Fuzza Cesena sono sull'1-1, Mestre Fenice che qui sapete è in vantaggio contro l'LD 1-0, l'MGM allunga su Real Fabrica 3-0, altra notizia importante per il Mestre Fenice. Come dicevamo andiamo a vedere dopo la classifica, ma ci sono 3 squadre a quota 27 in questo momento, con Montegrappa a quota 28. OR Reggio Emilia e Pordenone 2-1 per Reggio Emilia, e Petrarca sempre in vantaggio 1-0, solo 1-0 contro il Senza Milano che dovesse mantenere questa classifica in questo momento a quota 23 e con una sola partita da disputare. Le altre squadre a quota 27 sarebbe matematicamente retrocesso. Non tutto regolare ancora anche su Dos Santos, non si decidono, c'è fallo anche da questa parte, il fallo che viene fischiato è quello a Moscoso. Quinto fallo anche per il Mestre Fenice, si chiude quindi a 5 falli per entrambi. Qualche perplessità da parte del pubblico di casa su un'azione che era iniziata probabilmente con un fallo su Bui ripetuto, non fischiato, poi la ripartenza di LD e il fallo che viene fischiato. Quinto fallo del Mestre Fenice nei confronti di Moscoso, punizione quindi per gli ospiti che devono inseguire, sono sotto 1-0 per la rete di Bebetigno, ve lo ricorderò all'1:36 quando mancano 1 minuto e 21 alla fine del primo tempo. Dos Santos contro Galliani,
Dos Santos in profondità, bravo Galliani, poi a spazzare per allontanare un pallone con LD che prova nel finale del tempo a riacciuffare il pareggio. Dos Santos, che praticamente è stato quasi tutto il tempo in campo nei primi 20 minuti, vero metronomo della formazione piemontese, e invece non è più rientrato dopo quel fallo che aveva commesso e di cui aveva subito la peggiore conseguenza. Bebetigno, Mazzon che carica la conclusione, l'ultimo tocco è di Capitan Oanè, anzi di Dragone, scusate, e il calcio d'angolo sarà proprio del Mestre Fenice. Se ne incarica Vailatti, 59 secondi alla fine del primo tempo. Bui carica il tiro, Sandri sulla traiettoria, ancora Bui, e di prima intenzione è venuta fuori una conclusione spettacolare. Attenzione, Dos Santos subito alla parte opposta, attenzione, arriva Dragone, non riesce nella deviazione. Come per tutto il primo tempo, batti e ribatti come due pugili su un ring, non se la sono mandata a dire, hanno provato in tutte le maniere a cambiare il risultato, l'esito di questa partita dal primo all'ultimo minuto di questo primo tempo. Una bella sfida, attenzione, ci pensa due volte Dragone, Bui che lo contrasta, Bui che prima aveva provato al volo una palla pericolosissima che era uscita diagonale, pericolosissimo, era uscito di un soffio alla sinistra di Lamberti, dalla parte opposta il contropiede di Dos Santos e Zanotto che si era opposto. Galliani, Petri ha cercato la conclusione, 17 secondi ancora sul cronometro in questo primo tempo. Cerboni in profondità, adesso il colpo di tacco, passa Sandri e c'è il pareggio, 19:52. 19:52, non hanno mollato fino alla fine e LD pareggia 1-1. Sandri che arriva e sale quindi a quota 37, consolida il suo primato nella classifica marcatori con un gol bellissimo. Avevamo detto che LD stava cercando fino alla fine, anche se mancava, poi sarebbe mancato anche tutto un secondo tempo, di cambiare l'esito della partita. L'ha fatto fino all'ultimo secondo e l'ha fatto fino all'ultimo secondo. L'ha fatto fino all'ultimo secondo e proprio al 19:52 Sandri è riuscito col colpo di tacco di Cerbone a entrare in area e battere Zanotto, quindi finisce qui il primo tempo 1-1 tra Mestre Fenice ed LD. Ci vediamo dopo la pausa per il secondo tempo.
Bene, bentornati dalla palestra Franchetti di Mestre. Dopo il primo tempo tra Mestre Fenice e LD, conclusosi sull'1-1 con il gol iniziale Mestre Fenice e in chiusura quello dell'LD, c'è tutto da giocare in questi secondi 20 minuti. Un primo tempo bellissimo per chi ha avuto il piacere di assistere la partita qui al Franchetti, tra due squadre che non hanno mollato un centimetro. D'altronde la posta in palio è importantissima in questo momento nelle zone calde della classifica, con i risultati che vedono Montegrappa ancora perdere 3-0 a Lecco, Sainz Milano perdere 1-0 a Padova contro il Petrarca, e anche la sconfitta attualmente del Real Fabrica 3-0 a Morbegno contro l'MGM 2000. La classifica nelle zone basse vede il Montegrappa a quota 28, l'LD con il pareggio che sale a quota 28, Real Fabrica 27, Mestre Fenice 25, Sainz Milano 23. Questo pareggio in qualche modo, se prima con la vittoria del Mestre Fenice che era a quota 27, questo condannava il Sainz Milano a non avere neanche più nessuna possibilità di salvarsi nell'ultimo turno, questo pareggio con il Mestre Fenice che sale a quota 25 in qualche modo condanna il Mestre Fenice a vincere assolutamente questa partita e il Sainz Milano a non essere forse l'unica squadra a poter retrocedere direttamente da sola, perché potrebbe da ultima in classifica, perché nell'ultima partita vi ricordo che le sfide che interesseranno la zona retrocessione sono sicuramente LD, la formazione di oggi, contro l'Olimpia Reggio Emilia che attualmente è al quarto posto a quota 41, poi il Montegrappa che giocherà contro il Maccan Prata che è praticamente salvo a quota 34, quindi non con più nulla da chiedere campionato. Real Fabrica contro il Mestre e Sainz che è ultimo in classifica contro il Lecco che è terzo a quota 43, che sta vincendo 3-0 contro il Montegrappa e sta ancora lottando per un posto nei play-off. È iniziato nel frattempo il secondo tempo qui al Franchetti, si riparte da una parte con Zanotto, Vailati, Mazzon, Bui e Ruzzene, dall'altra con Lamberti, Sandri, Sorbo, Dos Santos e Cerbone. Sandri che vi ricordo già guidava la classifica marcatori con 36 reti. Attenzione! La conclusione di Bui di prima intenzione, subito dopo 44 secondi, palla a fil di palo. Dicevo, Sandri che già da back, da centrale difensivo guidava già la classifica cannoniera, 36 reti, è salito a quota 37 con la rete del pareggio a 8 secondi dalla fine del primo tempo. Pallone adesso in possesso di LD con Dos Santos per vie centrali, sinistra per Sandri che allarga per Sorbo, ancora Sandri, intercetta, Mazzon, Ruzzene, Mazzon, Lamberti! Bello lo scambio, Mazzon, Ruzzene, e Ruzzene che conclude con Lamberti che salva. Attenzione, Dos Santos su un pallone che sarebbe arrivato a Bui, l'ultimo tocco è proprio di Bui, la rimessa sarà per LD. Il Mestre è partito subito forte per cercare di sbloccare di nuovo il risultato, un 1-0 che aveva portato praticamente fino alla conclusione del tempo. Poi nel finale la rete del pareggio di Sandri, Mazzon, LD che non ha mollato dall'inizio alla fine del primo tempo e ha portato veramente la partita in bilico fino al 19:52 con il colpo. Attenzione, il pallone di Dos Santos e l'ultimo tocco è di Bui o di Zanotto. Il calcio d'angolo è per l'LD, sempre lo stesso schema e grande volo di Zanotto. Dos Santos che si era procurato il calcio d'angolo, l'ha battuto, pallone ancora, schema per Sandri, questa volta è Cerbone, non ha la stessa precisione del compagno, ma il volo di Zanotto a togliere la palla dall'incrocio è stato spettacolare, occasionissima per LD.
Ruzzene per Petri che è entrato nel frattempo, pallone troppo arretrato, l'argentino non è riuscito a controllare, non sono entrati in questo dall'inizio del primo tempo né Pineiro e non è neanche rientrato, che vediamo con il ghiaccio sul ginocchio, neanche lo stesso Bebettino che era partito alla grande, poi purtroppo si è infortunato e non l'abbiamo più visto in campo. Ruzzene, Vailati, Ruzzene, Petri in profondità per Mazzone, il colpo di tacco ancora e il salvataggio di Lamberti, 1-2 Mazzone Petri. Mazzon per Petri, il diagonale, Lamberti ancora attento con i piedi. Sorbo che decide di partire da Dos Santos, intercetta Mazzon, prova la profondità, cerca di far passare ma controlla Dos Santos, ancora ripartenza, il pallone per Cerbone che si accentra, attenzione alla conclusione, Mazzon che anticipa tutti. È entrato Dragone, calcio d'angolo di Dos Santos, indietro per Dragone, la conclusione controllata male, poi ancora e c'è Cerbone di tacco, quel pallone che non era stato buttato via dalla difesa mestrina. Cerbone, tacco per l'assist a Sandri, adesso tacco per la rete del 2-1 per LD. La munizione di Petri. Il colpo di tacco di Cerbone che diventa letale per il Mestre Fenice, che adesso si trova a quota 24, tornare a quota 24 in classifica. Cerbone che ha trovato il colpo di tacco nel finale del primo tempo per Sandri e l'irruzione di Sandri per il pareggio, e adesso dai sviluppi di un calcio d'angolo, un pallone che non è riuscita la difesa del Mestre Fenice a spazzare, il colpo di tacco micidiale. Micidiale per il 2-1 di LD, e in questo momento la classifica vede veramente la situazione aggravarsi per il Mestre Fenice, mentre un po' una boccata di ossigeno c'è il fallo di Petri, secondo per il Mestre Fenice. Reclamavano un'altra ammonizione con Dragone che allarga anche le braccia, perché forse quando Lamberti aveva perso il controllo della palla, Petri è andato giù per conquistarla, forse c'è stata troppa irruenza da parte dell'argentino, un mezzo giallo probabilmente, un rischio dopo aver appena preso la prima ammonizione per l'argentino del Mestre Fenice. Si riparte comunque adesso con la rimessa in favore dell'LD con Dos Santos che si farà probabilmente tutti i 40 minuti. Galliani che recupera il pallone in profondità per Ruzzane, ma è bravo Cerbone a controllare l'allargo per Petri. Poi l'ultimo fallo è di Dragone, con Petri che aveva scaricato, con Ruzzane che andava verso il centro, aveva scaricato invece in banda.
e Lamberti che va a fasciarsi le dita, probabilmente frutto anche del contatto di prima con Petri. Adesso una buona punizione per il Mestre Fenice quando sono passati 4 minuti e 9 secondi. Sulla palla ci sono Petri e Vailati, tutto allargato a destra, non lo vedete ma c'è Ruzzene al centro, Gagliani. Dai sviluppi un calcio d'angolo, dai sviluppi una punizione, il Mestre Fenice era passato in vantaggio nel primo tempo, poi c'è stato l'LD che con costanza e determinazione è riuscito a ribaltare la situazione, squadra che sta lottando con i denti per raggiungere questa salvezza. Ruzzene, la conclusione, Dos Santos, ripartono 2 contro 1 ma non è riuscito a raggiungere la palla il seppur velocissimo Sandri, perché Ruzzene dopo aver calciato era anche scivolato, sarebbe stato un 2 contro 0 con Zanotto, sarebbe stato veramente messo in difficoltà. Petri, attenzione, Ruzzene che è costretto a ripiegare su Zanotto che adesso tocca per Petri, usa le mani Sandri, alla fine si porta il pallone fuori, si lamenta l'argentino. Sandri, oltre a essere un ottimo finalizzatore, è anche un centrale tosto, l'abbiamo conosciuto in tutte queste stagioni in cui da sempre è stato all'LD. Ruzzene controlla bene il pallone, cerca di liberarsi sulla destra per Gagliani contro Dos Santos, l'accelerazione, Dos Santos che non mette in calcio d'angolo. L'ultimo tocco è proprio del 5 bianco-arancio quando siamo al 4:48 all'inizio del secondo tempo. Il lancio lungo con Zanotto che è uscito ad anticipare Sorbo. Non abbiamo capito se il signor Manzione di Salerno abbia fischiato il fallo ai danni di Sorbo oppure abbia semplicemente interrotto l'intervento. Non ci sembrava ci fossero gli estremi del fallo perché l'uscita era alta con i pugni. C'è stato sicuramente il contatto con il 39 delle D e Zanotto va a scusarsi appunto, però non sembra ci sia appunto nessun fallo, semplicemente si è fermato il gioco per consentire i soccorsi perché Sorbo aveva era stato colpito chiaramente alla testa. Bene l'intervento del signor Manzione di Salerno in questi casi, infatti si riparte col pallone scodellato sui piedi di Gagliani e subito Dos Santos a fare pressione. Gagliani che cerca la profondità, è entrato Cullani, il pivot, Cullani che allarga la parte opposta per Moscoso, ancora per Bui che deve ripartire per Cullani che si ferma, poi prova l'accelerazione. Gagliani, 14:44 ancora da giocare nel secondo tempo. Cullani contro Sandri, pivot contro Beck. Cullani che prova l'accelerazione, Sandri che si allunga e gli strappa il pallone, lo mette in fallo laterale con la rimessa in fase offensiva per il Mestre Fenice. 2-1 per LD quando mancano 14 minuti e 34 secondi alla fine della partita. Moscoso pronto a battere. Bui! 2 pari! Di prima intenzione ci ha provato un sacco di volte nel primo tempo e alla fine Bui ha trovato il varco giusto. Punizione, rimessa laterale di Moscoso. Rimessa di Moscoso e di prima intenzione. E di prima intenzione Bui ha scaricato alle spalle di Lamberti di una partita che è giusto così, bellissima in ogni sua sfaccettatura ed equilibratissima, e in questo momento siamo 2-2 e ancora una partita che vale una salvezza, che può valere mezza stagione. C'è il fallo di Cullani che ha trattenuto
il numero 16 Rosano, che stava cercando di andare via. Rosano che adesso lascia il posto a Cerbone, l'autore del 2-1, quindi Bui ha ristabilito la parità di una partita che, come dicevamo prima, non smette di stupire, piena di emozioni, come deve essere una partita che vale una stagione. Sandri, l'1-2 che ha cercato con Cerbone di prima, i due si intendono a memoria, quasi alla cieca. Questa volta però il pallone di ritorno di Cerbone non era preciso per Sandri. Si riparte quindi con il Mestre Fenice in possesso palla, con Moscoso, autore dell'assist a Bui, che poi con il sinistro ha battezzato la rete del 2-2. Cullani con Dos Santos che fa di tutto per fermarlo, si frappone anche da terra e viene ammonito. Dos Santos che ha provato a fermare Cullani, adesso c'è punizione. A favore del Mestre Fenice, ancora da ottima posizione. Vediamo Bui, carica Mazzon, non è stato uno sviluppo di punizione sicuramente dei migliori, infatti Mazzon poi esce. Bui aveva toccato prima Mazzon che si è portato avanti con la suola il pallone, ma Cerbone gli ha chiuso lo specchio, la respinta è stata adesso favorevole. Attenzione Galliani che ha saltato per prima Dragone, ma non salta Sandri. Come dicevamo, oltre che essere un ottimo finalizzatore, è sicuramente un centrale di tutto rispetto. Moscoso, vediamo, questa volta non tira di prima intenzione Bui, si riparte sulla destra con Galliani contro Sandri. Galliani, due back a confronto, Galliani, Sandri che recupera il pallone, bravo Bui a tornare su di lui, riparte Bui, 3 contro 2, Bui ancora, Bui al centro, cerca di far passare il pallone, vediamo, arriva per Moscoso, Moscoso e Lamberti che chiude lo specchio, ancora! Attenzione dalla parte opposta, Cerbone allarga troppo il pallone e non c'è un minuto in cui si possa stare tranquilli. Da una parte Moscoso, con Lamberti che gli chiude lo specchio e poi dall'altra parte il diagonale di Cerbone, largo di un soffio. Sandri si trattengono a vicenda, Cerbone perde il pallone, Cullani che cerca di recuperare, riparte Cullani fino in fondo, è un missile sui piedi di Bui che non riesce a trattenerlo. Adesso c'è la pressione alta del Mestre Fenice con LD che si affida ai suoi uomini più esperti. Pallone, Cullani, Sandri che usa sempre le mani, l'ultimo fallo è proprio di Cullani che viene anche ammonito. (12:25 da giocare), partita maschia, se così vogliamo dire, se il termine ancora è appropriato, nel senso che le due squadre non hanno lesinato impegno e agonismo e sono fioccate anche tante ammonizioni. Moscoso che recupera il pallone, Galliani che prova ad andare via, Dos Santos che interviene
Il pubblico che si alza e cerca Lamberti, che viene ammonito. L'intervento di Dos Santos era stato ritenuto falloso, ma non da ammonizione. Ad essere ammonito è Lamberti. Praticamente stavamo proprio dicendo partita maschia dove le squadre non se ne sono mandate a dire, hanno usato il giusto agonismo, stanno fioccando i gialli. Qui il pubblico chiedeva un intervento falloso, poi falloso di Dos Santos su Galliani, chiedevano l'ammonizione, sarebbe stata la seconda perché al 6:22 del secondo tempo Dos Santos aveva preso il primo giallo. È stato ammonito solo Lamberti per proteste, punizione di Bui. Ed è Dragone che aveva ammesso di aver toccato il pallone, la punizione di Bui. Adesso stiamo un po' perdendo anche il conto delle occasioni perché la situazione si sta un po' esasperando. La punizione di Bui sul secondo palo per Moscoso che non ha trovato la deviazione per un soffio, sembrava esserci stata l'ultimo tocco di Dragone che poi sembrava anche aver ammesso dell'ultimo tocco, per gli arbitri invece si è ripartito con una rimessa dal fondo, pallone in profondità, Vailati per Zanotto che ragiona, fa partire Bui, nel frattempo Gullani nervosissimo, è stato fatto uscire Petri, ancora Bui che passeggia e tocca il pallone per Vailati, adesso per Ruzzene, pallone ancora per Bui che controlla, su di lui Dos Santos, è difficile Chiente, Petri contro Sorbo, Petri ancora al centro, il pallone per Vailati che adesso 1-2 contro Cerbone, Petri che tocca indietro per Bui, carica il sinistro di un soffio. Sì, ci sono proteste del pubblico veementi perché a centro area il numero 8 Dragone e Ruzzene sono strattonati a vicenda. Adesso Ganci fa uscire Dragone, bravo Vailati ad anticipare, si riparte, Bui sulla destra, Bui carica il sinistro, Dos Santos non lascia passare nulla, un difensore impeccabile, il brasiliano, espertissimo, classe 96 che è dal maggio del 2024 alla corte della formazione piemontese. Rimessa, Vailati, attenzione Sandri che anticipa a tutti, Zanotto che esce, intuisce ed esce con i piedi, bravissimo ad anticipare. Attenzione, Bui che controlla, si riparte. Petri. Bui sulla destra, Vailati, il tocco è troppo impreciso perché possa intervenire Petri.
quando siamo quasi alla metà del secondo tempo. Adesso si riparte con la rimessa del Mestre Fenice. Siamo andati a controllare anche le ammonizioni che nel nostro taccuino sono state combinate in questa partita. Sono 7, 4 per la formazione ospite e 3 per il Mestre Fenice. In questo momento, quando siamo proprio alla metà del secondo tempo, sono 4 falli a favore fischiati contro il Mestre Fenice, e in questo momento 4 anche per l'ED. Come nel primo tempo si è arrivati prestissimo quasi al bonus delle due formazioni, dimostrazione di una partita veramente maschia. Attenzione, Petri carica, c'è Bone che prende, cerca di ripartire, Mazzon e contro il sorpasso del Mestre Fenice. Questa volta è Cerbone che perde il pallone in ripartenza, la ruba Mazzon e al 10-15 è 3-2. È il capitano del Mestre Fenice che la mette di nuovo avanti, firma il sorpasso, 3-2, ma mancano 9:45. Ci vorrà tutto l'entusiasmo del pubblico del Franchetti, ci vorrà tutto l'entusiasmo dei tifosi di LD, perché questa partita non è ancora finita, signori. Per tutti gli amanti del futsal dovete sintonizzarvi sui canali YouTube della divisione Calcio a 5, perché questo è il futsal della Serie 2 Elite, in una partita del genere che vale tantissimo per entrambe le squadre, che vale una stagione per entrambe le squadre, e quindi si gioca fino all'ultimo. Attenzione, ancora il break, ancora Sandri che prova a ripartire fino in fondo, Zanotto con i piedi esce. Attenzione, Dos Santos, e questa volta il secondo giallo su Petri, espulso. 9, 10 e 37. Era già 2 volte che era stato graziato Dos Santos, ed è anche il quinto fallo per gli ospiti, ma ci sarà anche l'inferiorità numerica con Dos Santos che ha steso Petri. Con Petri che stava andando via verso la porta avversaria. E adesso il match point è nelle mani e nei piedi del Mestre Fenice, perché ha la superiorità numerica per l'espulsione, 2 minuti di superiorità numerica per la formazione mestrina dopo l'espulsione di Dos Santos, ed è tutto da giocarsi qui ancora con Rosano che riesce a intercettare, Ruzzene, si riparte, Bui, 8:59 ancora da giocare, Vailati dalla parte opposta, Petri che si accentra ed è il 4-2, sfrutta al massimo la superiorità e Petri porta il doppio vantaggio al Mestre Fenice. 4 Mestre Fenice, 2 LD. E quindi il Mestre Fenice è riuscito a ribaltarla, era andato sotto all'inizio del secondo tempo, con la rete di Cerbone, la determinazione dei giocatori del Mestre Fenice, e adesso c'è il fallo di Petri e anche il quinto
Petri nel bene e nel male. Adesso, come era successo nel primo tempo, come era successo nel primo tempo. Mancano ancora 8 minuti e 39, entrambe le formazioni sono a 5 falli. Adesso dovrà giocarsi tutto per tutto, infatti mette i suoi corazzieri l'LD in campo. Attenzione, il pallone dalla parte opposta, Ruzzene che riesce ad allungarlo, la rimessa sarà per l'LD. 8:26 alla fine del tempo, il Mestre Fenice è riuscito ad allungare sul +2, ma Sandri che in questo momento non riesce a raggiungere Dragone. Ci sono Dragone e Cerboni davanti a pesi massimi, c'è il cambio, adesso esce Vailati, entra Moscoso, Mazzon che serve lo neo entrato, giocatore mestrino, il 10 che prova in profondità per Ruzzene, Lamberti che intuisce tutto, esce dalla propria area e spazza via, esce Rosano ed entra Sorbo per l'ED. Una partita che non ha veramente lesinato emozioni, signori. Questo era proprio un bello spettacolo. Attenzione, Ruzzene, Lamberti, subentra Petri ancora che cerca di girarsi, sono in due e c'è la spinta di Dragone. E viene ammonito Vailati. Sì, sembra che dalla parte opposta nel frattempo si sia provveduto, probabilmente per proteste, ad ammonire il numero 6 del Mestre Fenice, Vailati, che era in panchina, perché sull'occasione di Ruzzene e poi Petri che ha difeso il pallone protestavano i giocatori del Mestre Fenice per un contatto di Dragone che per loro era falloso, sarebbe stato il 6º fallo. Ruzzene che riesce a passare Petri che cerca di andare via e c'è il 6º fallo di Sorbo. E c'è il tiro libero, Petri che ha preso sulle spalle la formazione del Mestre Fenice, ha fatto espellere Dos Santos, ha segnato il gol del 4-2, adesso procura il tiro libero e lo lascia sui piedi del capitano di Luca Mazzon, già in rete, nella rete del 3-2 e a 12-18. E adesso la rincorsa di Luca Mazzon contro Lamberti. Mazzon, la rincorsa, il tiro e il salvataggio di Lamberti. Bravissimo Lamberti ad allungarsi con il piede sul palo alla sua sinistra. Mazzon, Gagliani, ancora Mazzon, Gagliani, Lamberti, Gagliani, Sandri che si è spinto adesso in posizione più avanzata, si riparte, Cerbone che se l'allunga un po' troppo, controlla comunque Sandri, riesce ad andare via, si allunga troppo il pallone, la rimessa sarà a favore del Mestre Fenice. 7:03 sul cronometro, Mestre Fenice 4, LD 2 e andiamo a vedere anche gli altri risultati con il Sainz che è riuscito a pervenire al pareggio a Padova, 2-2 contro il Vinum Italy. Petrarca, Gagliani che riparte nel frattempo,
ha accorciato il Montegrappa che è 3-2 a Lecco, e vediamo il Real Fabrica che è sempre 3-0 contro l'MGM. In questo momento la classifica di queste due formazioni vede ancora tornato Real Fabrica, LD e Mestre Fenice a quota 27 con il Senza Milano a quota 24, quindi non ancora matematicamente retrocesso. A 28 c'è il Montegrappa, ma anche nelle altre partite, come abbiamo potuto ascoltare e come vi ho potuto raccontare, c'è veramente grandissimo equilibrio, perché il Montegrappa è 3-2 a Lecco, sta perdendo 3-2 a Lecco, e il Sainz ha pareggiato a Padova contro il Petrarca e siamo 2-2 nel secondo tempo. C'è il time out adesso, il minuto di sospensione per parlare il mister Ganci con i suoi uomini. Probabilmente si giocherà la carta del quinto di movimento LD per provare a riaprire la partita. Vi ricordo, siamo anche 5 falli a testa, già fruito di un sesto fallo e di un tiro libero. Il Mestre finisce con Mazzon che si è fatto respingere la conclusione di piede da Lamberti, però una partita veramente che non ha lesinato emozioni, ve l'ho già detto, ve lo ripeterò fino alla fine. Ci sono stati gol, ci sono state ammonizioni, ci sono stati interventi spettacolari, anche bei gol da una parte e dall'altra, perché il peso specifico di questi 3 punti è veramente, vale una stagione per entrambe le formazioni. Dovevano entrambe e devono ancora in questi ultimi 6 minuti e 14 che vedete sul tabellone, devono tirare fuori il cuore oltre l'ostacolo, sia i giocatori del Mestre Fenice che sono avanti +2, 4-2 sull'LD, sia i giocatori piemontesi che devono cercare di riacciuffare a tutti i costi il risultato. Non si riparte col quinto del movimento, si gioca ancora con uomini in movimento pari. Pallone che Mazzon lascia arrivare piano, attenzione il controllo, ma è bravissimo Oanea a salvare, poi cerca di aprire dalla parte opposta per Rosano, non ci arriva, ancora pallone per il Mestre Fenice, Moscoso, Mazzon, Galliani che cerca di lanciare il capitano, un po' troppo lungo il pallone, si ripartirà con la rimessa da parte dell'LD. 5:35 è uscito Moscoso ed è entrato Vailati. Rosano, capitano, Oanea, 15ª stagione con LD. Per il capitano di lungo corso, Bui, bravissimo a far scorrere, Rosano non riesce a intervenire. Quindi adesso si può ripartire con Zanotto che lascia a Mazzon che riparte in velocità contro Sandri, poi desiste, il pallone indietro per Vailati, anche Bui determinante a segnare il 2-2 che ha ridato speranza al Mestre Fenice che era sotto 2-1, vi ricordo all'inizio del secondo tempo. Mazzon, Vailati, Galliani, Bui, 4:52 da giocare. Vailati che vede Mazzon, il numero di Mazzon, di Luca Mazzon, e Lamberti che fa il miracolo, ma Mazzon aveva fatto il tunnel a Sandri, attenzione Cerbone che preferisce, Mazzon che ha fatto il tunnel a Sandri e poi è andato alla conclusione, sembrava fatta, bravo Lamberti. Calcio d'angolo, Sandri che carica il destro, pallone che passa e la riapre l'LD, la riapre con il suo capocannoniere, 38 reti stagione. Sandri ha caricato il destro e mette la firma per il 4-3.
Attenzione, Ruzzene, Sandri ancora, l'ultimo a mollare, Ruzzene che prova a contrastarlo, va via su 3, ma è Valati che lo ferma, Valati che riparte, pallone sulla destra per Bui, prova il destro, riesce in qualche maniera, attenzione Gagliani che carica. Ricordo una partita, come abbiamo detto e ho ripetuto centinaia di volte, perché centinaia sono state le occasioni che richiedevano di farlo, che non smette di stupire. Lamberti ancora che è bravissima a cogliere il tempo, adesso ancora Gagliani, 5-3. Questa volta Lamberti non è riuscito. Questa volta Lamberti, come aveva fatto in precedenza, non è riuscito a fermare Gagliani, che dagli sviluppi di un corner è arrivato a prendere il pallone sulla banda sinistra, il controllo e il tocco sotto le gambe del portiere di LD, e siamo di nuovo a +2 per il Mestre Fenice, 5 Mestre Fenice, 3 LD, ma una partita che non smette di stupire, una bellissima. Attenzione, Petri che decide di andare, Lamberti che respinge, contropiede dalla parte opposta, Cerbone, le finte, il tiro, Vailati, il pallone per Rosano. Vediamo il 39 che poi perde il contatto del pallone, la deve ritoccare indietro a Cerbone. Si riparte, Vailati, Ruzzene che prova ad andare via, Sandri che lo ferma, Sandri che carica ed è tripletta per Sandri. Ruzzene questa volta ha rischiato sin troppo per il Mestre Fenice e Sandri non se l'è proprio lasciata, non l'ha lasciata andare. Non smettete di rimanere collegati dal Franchetti su questa diretta di YouTube del canale YouTube della divisione calcio a 5, perché non smette di stupire questa partita. Un numero, attenzione con Sandri, questa volta allarga troppo, forse c'è l'ultimo tocco. E non è ancora finita, signori. 18° minuto di questo secondo tempo, 5-4, 2 volte sul +2, ma LD non molla mai come era successo nel primo tempo ed è il suo capocannoniere. Attenzione, si riparte, c'è il fallo di Sandri su Mazzon e c'è l'ammonizione di Sandri che, attenzione, munizione di Sandri, l'autore della tripletta che sta tenendo. Secondo giallo. Credo per proteste. No, secondo giallo di Sandri. Il mattatore della partita, quello che stava tenendo in piedi LD al 18-12, viene espulso per doppia ammonizione per il fallo su Mazzon e anche sesto fallo. Settimo a dire il vero, perché il sesto era già stato calciato da Mazzone, Lamberti aveva parato. Sesto fallo, adesso dal dischetto, tiro libero.
di cui si incarica Ruzzene, colpevole di aver perso quel pallone che Sandri poi aveva messo in gol. E poi altri, vediamo se può essere un nuovo +2 o Lamberti farà l'ennesimo miracolo come ha fatto tutto oggi. La rincorsa di Ruzzene per il suo sinistro, la conclusione e ancora Lamberti. Però LD che così rimane in inferiorità numerica praticamente fino al termine della partita, se non dovesse succedere altro. Sorbo, Cerbone cercano il fallo, Ruzzene riesce a rubare, 2 contro 1, Petri, Ruzzene, Petri! 6-4! Contropiede 2 contro 1, contropiede 2 contro 1, lo scambio ripetuto tra Petri e Ruzzene che voleva mandare in porta Ruzzene, ma lo stesso numero 8 del Mestre Fenice ha riconsegnato il pallone al brasiliano e adesso è 6-4 a 1:23 dalla fine. E l'LD, c'è il fallo di mano di Mazzon e c'è il tiro libero e non... Signori, io ho finito le parole in questa partita. Ci saranno stati sicuramente molti errori da una parte e dall'altra. Questo è indubitabile, però è stata anche una partita che... Questa è una partita che fino all'ultimo può regalare emozioni. E adesso c'è il tiro libero di Dragone. Tiro libero di Dragone a 1:17 che può veramente rimettere in discussione tutto di nuovo per l'ennesima volta. 7-8 ammoniti, 2 espulsi contro LD, 10 gol per ora. Tiro libero di Dragone contro Zanotto. Dragone, tiro libero, 6-5. Signori. Allora, se siete da qualsiasi altra parte, in qualche altra partita, collegatevi qui al Franchetti perché il finale si preannuncia scoppiettante. Nel frattempo vediamo il primo finale di questa penultima giornata di campionato a Padova. Il Sensi Milano ha pareggiato 2-2. Lamberti non sceglie Ganci di giocarsi il quinto di movimento. Zanotto che controlla. 1 minuto in questo momento, 60 secondi di passione per entrambe le formazioni. Rilancio, il controllo che non arriva di Lozano. 56 secondi. Esce Gagliani, entra Petri, Vailati che non deve perdere questo pallone per il Mestre Fenice e c'è il fallo di Dragone, 8º fallo ed è ancora tiro libero. E vediamo chi si incaricherà questa volta. È Bui, dopo che Mazzone e Ruzzene non erano riusciti a mettere a segno il gol, trovando entrambi la parata alla sua sinistra di Lamberti. Adesso è Barnaba Bui. 0-2 ai tiri liberi, veramente come nel basket per il Mestre Fenice. 1-1 per LD. Quando mancano 47 secondi il risultato, signori, è 6-5, per una partita importantissima. È finita anche a Prata, 3-3 tra Maccan Prata e Futsal Cesena. Stiamo guardando i risultati. Bui che carica! La tocca Lamberti, ma non la trattiene! 7-5!
ancora più 2 quando mancano 46 secondi. Questa volta Bui non fallisce, l'aveva toccata ancora Lamberti come aveva fatto nelle precedenti occasioni dove era riuscito a salvarla. Questa volta non c'è riuscito Galliani con ancora la palla Mazzon, Lamberti che esce, la rimessa per Mazzon, il tocco di Rosano ed è 8-5. ...33 secondi e crediamo proprio che questa volta sia finita. Attenzione Vailati che la spazza, crediamo proprio che questa volta sia finita e per i tifosi del Mestre Fenice può solo che essere il momento di esultanza. Non è finita la stagione, vi ricordo che sia per LD che per Mestre Fenice tutto si deciderà negli ultimi 40 minuti di gioco tra una settimana, con LD che in casa giocherà contro il Reggio Emilia e il Mestre Fenice che andrà a Viterbo contro il Real Fabrica. Quindi veramente siamo ai titoli di coda, con Galliani che prova il dribbling, il tiro di Vailati, il controllo di Lamberti, ancora Mazzone che cerca di tenerla, ancora Lamberti, la conclusione di Vailati e finisce qui. Il Mestre Fenice vince in casa 8-5 in una partita bellissima dove solo i nervi saldi hanno permesso alle due squadre di tenere vivo la contesa fino all'ultimo secondo. Oanè era anche pronto come quinto in movimento ma non è mai sceso in campo. È stata una partita dai 1000 volti, dalla grande tensione, con un peso, come dicevo, importante, perché erano 3 punti fondamentali per entrambe le formazioni per proseguire nella rincorsa a salvezza. Alla fine a avere meglio è stato il Mestre Fenice che vince 8-5 contro l'ED. Ci saranno ancora 40 minuti di gioco la settimana prossima, vi ripeto, col Mestre Fenice che andrà ospite a Real Fabrica, che nel frattempo andiamo a vedere il risultato, ha perso 6-3 a Morbegno, quindi siamo a pari punti, il Mestre Fenice ha pari punti con della Fabbrica e ci sono il LD giocherà invece con Reggio Emilia in casa per conquistarsi la salvezza. Allora è tutto dal Franchetti, vi ricordo, come vedete in sovraimpressione, il risultato finale: Mestre Fenice vince 8-5 contro LD e continua a sperare nella salvezza. Finisce qui allora, e per voi tutti continuate a seguire partite dell'ultimo turno di campionato sul canale YouTube della divisione Calcio a 5. Da Alessandro Torre e da Enrico Volpato in regia è veramente tutto, vi auguriamo una buona serata.